Bonjour de Naples Fantastique, italien facile. Le texte d'aujourd'hui est un résumé préparé par mes soins en langue italienne qui présente Pino Daniele. Il vero nome di Pino Daniele è Giuseppe Daniele, nato a Napoli il 19 marzo 1955, giorno della festa del papà in Italia. È il primo di cinque figli. Già all'età di 19 anni, ha fondato un gruppo musicale e, un anno dopo, nel 1975, entra a far parte del complesso napoletano Napoli Centrale come bassista. È l'inizio del suo successo, con la pubblicazione del suo primo album che include il famosissimo brano Napule E. Napule E descrive Napoli con poesia e con tanto amore per la sua città. Qualche anno dopo esce l'album che porta il suo nome, Pino Daniele, con i successi Jeso Paz, Je sto vicino a te. Ascoltando i suoi brani ci si rende conto dell'influenza del francese nella lingua napoletana. Pino Daniele diventa così famoso con la sua musica unica, composta da un mix di blues e di suoni vari uniti a parole colme d'amore per Napoli, che apre il concerto di Bob Marley a Milano nel 1980. In alcuni film dell'amico Massimo Troisi sono incluse delle musiche di Pino Daniele. Pino Daniele è stato un uomo generoso, umile, che ha collaborato con artisti italiani e internazionali. Possiamo citare Lucio Dalla, Luciano Pavarotti, Eros Ramazzotti, Jovanotti, Giorgia e Eric Clapton, ma l'elenco è molto più lungo. Purtroppo, il 4 gennaio 2015 è colpito da un infarto nel suo casale di Orbetello. La sua decisione di raggiungere in macchina il suo medico di fiducia gli sarà fatale. Muore la sera stessa. Due giorni dopo, sull'immensa piazza Plebiscito di Napoli, si riuniscono i napoletani per cantare tutti insieme le sue canzoni. Je vous invite à écouter quelques chansons de Pino Daniele. Je vous remercie pour votre attention. Inscrivez-vous à ma chaîne YouTube Naples Fantastique en n'oubliant pas d'activer les notifications. Ajoutez des commentaires si vous le désirez et partagez avec vos amis. Merci, grazie et alla prossima volta.